Bella raga, questo non è un video normale e è un cazzeggio con i miei amici e tipo ci siamo troppo divertiti e bella raga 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 raga, le flori slava, le flori slava, le flori slava Le flori slava, ci sono, ci sono, andiamo, andiamo Vai andiamo raga, raga aspetta voglio far vedere la fila, voglio far vedere la fila, vai vai vedetevi tutti in fila No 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 tutti in fila Già fottuto, no dai raga rianimo io No, la gradata di qualche strozzo Eh uh, pensavo che c'era qualcuno Raga raga, avanziamo così, avanziamo così Sì, va bene Raga raga, io sto, io sto spaccatutto Spaccatutto E' tra corto Grazie a tutti Spaccatutto E' tra corto E' tra���ostia Pondare onia Grazie a tutti